Bello piccolino, tutto pulito, ora orecchiette, musetto, punti neri, ieri sera ha avuto l'antiparassitario messo e oggi pure il vermifugo, ora gli do l'ultimo, i fermenti lattici, è vero, ma è stato un bravo gattino, giovanissimo, fai vedere i dentini, fai vedere i dentini, vieni, no, è stanco perché l'operazione delle orecchie stanca veramente molto, sia a me per farla che loro riceverla, considerate che erano devastati i poverini, a breve sarebbero stati invasi dalla rogna, anche per questo poverino l'abbassamento del sistema immunitario gli aveva fatto venire fuori un po' di micosina sul musetto, bello amore, bello piccolo, bello, e mannaggia, mannaggia, mannaggia